e il castello di Porterella chiuderà per questa sfida dei campanelli quindi per il castello di Porterella sentitore e buon amico buono l'ocquettatore Vitti Fabiano Lugieri il castello di Porterella di colore verde nell'Atlantica il colore verde simoneggia amicizia, salute, speranza, franchezza colori rosso e giurlo, il castello si entri e sottostanti a tre punti lo stemma con i due colombe ricorda la vicina pazienza di Valticastro dove morì fa robare grazie Grazie. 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 Grazie.